Allora ferma, al Bazzano di buono c'era il limoncino e leccalecca E leccalecca, e leccalecca No, ferma Nati, perché lì si deve essere avvento troppa con la gente Perché lui è beccato 40 anni, 30 E' nato, è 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 nato, leccalecca Allora, tutti quelli che hanno nato, a Giarola gli regaliamo leccalecca Allora, il leccalecca di al Bazzano E' figa Sono scivolosi Sono scivolosi Di al Bazzano Allora, noi domani cosa diamo via? Compro indietro, ma viene capito E io mi compro tutto in verda Domani c'è un successo della Madonna Quanto costa lei? 10 euro tutta la scala Allora, il punto è senza leccalecca Come concludiamo? Abbiamo lasciato i bambini senza leccalecca Un ringraziamento a camera Io vagabondo che sono io Vagabondo che non sono altro Sono di tasca, non ne ho Ma nessuno è rimasto Dio Buonanotte Buonanotte a tutti Ci vediamo la vola Amici Il domani è molto bello quando va su YouTube Buonanotte a tutti Grazie